Che situazione bizzarra E adesso appena finisce di fare l'aggiornamento Ci becchiamo immediatamente Benissimo ci buttiamo su warzone Inizia l'addestramento Non lo voglio fare Non posso saltarlo l'addestramento? Cioè devo per forza fare l'addestramento? Ma cos'è sta mailata? Ah L'equipaggiamento me lo danno in automatico? Porca di quella puttana Adesso si fa sul serio Perché vabbè scusa? Ok Ok sono in squadra con altri Porca puttana Non credo che terrano esattamente lì Però ok Oddio posso tagliare il paracadute Sarò qua Probabilmente qui ho comunque più possibilità Di vincere una partita che su PUBG E' l'area operativa Caputana Tutti i bersagli Una parola Oh bene Bene anche questo Ho visto un topolino o scenderei lì? Per ridere Tanto non lo prendo Mo' boom morta No me la devo andare da qui perché tanto Sono altre armi Un fucile d'assalto sarebbe l'ideale Ma soprattutto sono Ah si sono dentro la La safe zone Però sono lontano dai miei amichetti Non lo so Non lo so C'è Facciamo così Per ora bene No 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 Così Quindi ogni dannata a volte devo fare una roba del genere Cioè ogni volta che tipo mi ferisco Però ve lo devo rimettere Minchia che è strano Cazzo Dammi questo Pezzo di merda Oddio mio Ma i miei amici non dovrebbero rimanere vicini Brutti bastardi Tutto grazie In quanti siamo? Lo dici Oh si lo dici Siamo in 129 ancora Stronzi arrivo Oh soldi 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 Ho troppe pietre Corazzate Amico Una è caduta Shit me l'hanno uccisa Ah T'ho beccato io però Pezzo di merda Dov'è che è finito? Oh per ora me la sto cavando Porca trovi Perché sono Veramente sono troppi Porca potenza Ci sono 50 Arriba il gas Fanno con il gas Fuck the gas Eeeh rischiati zia Merda Merda Mi muovo Oh no aspetta qua ce ne è troppi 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 Salgo su salgo su Oddio mo il pieno Ho fatto una stronzata senza pensare Merda In culo a tua zia Uh Again Cadroia Oddio Me la sto cavando molto meglio qui Ho capito zi Cioè dovrei pagare per farlo rischierare Ho capito però mi costi 4.500 Mamma mia mia Però è una stronzata Ma che tu li uccidi E cioè Quelli puoi Cioè si possono anche rischierare Madonna Che cazzo di pieni devo fare Manda un po' a puttare i tuoi sforzi No io non ci vado lì No non ci vado Ma che si incuri E' tanto muovi Non me ne frega niente Se impicchi 260 metri Mica rimaniamo assieme Dai Merdo Idiota Partita squadra Tutti per i cazzi lol Cioè ok che sono atterrato io In una zona un po' lontana Però porca puttana Questa è praticamente La mappa Di tutte le operazioni Co-opticode La mappa è intera Non è spezzettata Dopo intera Ho abbandonato la partita Ho abbandonato Minchè un botto Stanno abbandonando la partita Anche il nostro amicchietto Oh ciccio Rimaniamo assieme Dai Avete un lancio D'equipaggiamento In arrivo Oddio Non ci salgo più Volevo salire ma Ci ho Cooperiamo Eccolo guardalo Cazzi in arrivo Nuova zona sicura Contrassegnata Fuck Dovevo spostarci Io me ne vado Cioè non me ne frega niente Questo rossi coglioni Guarda Veramente è un idiota Questo qua Cosa posso comprare Tanto Può tornarci utile Se rimaniamo fra gli ultimi Sopravvivere Però What the fuck Oddio Ho caduto il mio amico Sono solo una merda Ma non me ne frega niente Ma non me ne frega niente Di fare Stai stronzata Cazzo mi frega Devo rimanere lì per tipo Guadagnare mille dollari Ma non me ne frega Proprio un cazzo Non me ne frega tutto Tanto ci morirò pure io Fra poco Ma non mi importa Arriverò sempre più lontano Di te Motherfucker Ah doveva adesso Riesco a giocare da solo Perché non Sì che bello Vedi questo È già qualcosa La trophy Vabbè Oddio posso rianimarlo Guarda lo faccio Guarda per amore della pace Proprio Ah To Non gioco il pezzo di merda Sì ma mi prendi per il culo Cioè è morto di nuovo Si è buttato No ma è un idiota Cioè si è buttato ed è morto di nuovo Colpa la caduta Non è neanche tratto da me Cioè abito Gli altri giocano in squadra E sono da solo ormai Sai gli altri che sono Enormi amanti del pene a baratto No Parca troia Se c'è gente qui Cazzo Questa cosa c'è Di rimanere il più nascosto possibile Chiuditi in fretta Uccidili Ti passano troppi aiuti L'UAV E c'è Quello Bombardamenti Ma c'è Dai Questo dovrebbe essere Un battle royale nudo e crudo Tu scendi con Con zero E ti devi fare Tutti gli equipaggiamenti Devi Contare sulla tua Sulla tua bravura E basta Ti danno altri aiuti Come Bombardamenti Struzzati dal genere Ci inizia a diventare Ovviamente una cosa assurda Parte tra 5 secondi Praticamente Qui c'è 5 secondi 40 Oddio Sono 12 squadre Regà Ancora Sto tempo reggiando Regà Devo camperare Devo fare così Perché sono da solo Cazzo devo fare Non posso buttarmi In mezzo a squadre Io zitto zitto E non sparunco Fuuuuk Zitti Mi ha pure preso Il bastardo Ma che cazzo L'ho segnato C'è una pistola Mi ha pure preso Il bastardo Non ne sono accorto Ne restano meno di 10 Puoi vincere Porca puttana Gatti in arrivo Zona sicura Riposizionata Ma avete roto Il coglione Oddio Sono fra gli ultimi Ragà Versaglio indicato Procedere Nooo Ma che cazzo Gesù Noo Tarca troia Gatti di punti Ah Non è giusto Andate per affanculo Oddio Prima partita però Dai È stata È stato ottimo Sì Perché ti regalevo Un salto di livello Grazie perché Non stavo neanche Salendo di livello Let's go baby Vediamo di giocare bene Fallo qui Pezzo di idiota Mica non lo sa fare Madonna che imbecille Non lo sa fare Porca puttana Ma è difficile fare così Cazzo dammi i soldi Mica gli ho dato 500 dollari Fallo Stronzo Ce li hai i soldi È un idiota Non sa farlo C'è capito Gli ho dato pure 500 dollari Se gli fate un sbaffo Ma dammi i soldi No Ah ok Minchia lo faccio io No Mi è uscito È grande Ormai Che cazzo Raspone Si è uscito Ma visto che ero Un idiota È uscito Bene Io e questo Billy Porca troia Non so dove Questo scorbutico Mi stia portando Eccolo Porca Ciccio Non fa la stessa No Grande Grandissimo Stronzo Grande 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 pezzo Di merda Dai Non farlo Allontanati Dalla porta No Pirla No Vabbè Ma questo è un coglione Totale No è stupido Veramente È stupido Come la merda Cioè è stupido Come la merda Non andare Dove cazzo vai Ho preso il veicolo Idiota Non circoncita Ecco Guarda Tutto questo Per colpa sua Grande pezzo Di merda Ma ti esplodosi Il buco Del culo Oddio Siamo facciati Più o meno Uguale Che trae Il gruppo Di suole Andiamo Dove ci segnala Già fuori Dalla Dalla Zona Sicura Qui potete Immaginare Il genio Il genio Ma è uguale Però Più tutto che Atterrare qui Premisco Aterrare lì Sinceramente Aspetta Mi pare Che ci sono Delle casse Qua sopra No Castra E dai Ma non c'è Un cazzo Meglio di niente Tengo questo Comunque qui È la stessa regola Di Hunt Showdown Se la gente Non sa giocare Non c'è Cooperazione Si crea Punto Senza Su Su Insomma Ciccio Di qui che Segui da Re Non Va avanti È stupido Ma non beccheremo mai Da questa distanza Che allegra agita Con i compagnini Vediamo se si trova Alcosa di interessante Qui Avanzate alla prossima Area Mettete in sicurezza Il perimetro Serve a qualcuno Il remor Potono È sempre Utile Ho trovato questo Sestate Segnalo Un bersaglio Che puttana Elimino Lo smiegel Ci siamo Ci siamo Fuck Andriva Smigoli Dai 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 Ci siamo La prendo io Perché no Cazzo mi frega È pesante Sì ma Minchia Un nome di fuoco Da paura Aspetta una pina Sì ma Colpi in testa Non gli fanno nulla Guarda In testa L'ho preso Ok Che puttana Dai tira col muso Di merda Oh Hanno più scudi Però di sto passo Ho capito Dove cazzo vuoi andare Che rompi Coglioni Che siete Che vi ammazzano E vi spacco La zia Vuole salire Di più su Yeah Uno Noi ti ignoriamo Sempre Tu quello che dici È ignorato In partenza Ma se siamo A fianco Cosa prendi L'elicottero C'è un genio Guardalo Siamo a fianco Cosa cazzo Vuoi aprire D'elicottero Ok Scudo Mani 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 Se questi Continuano ad andarsene In giro Da solo Gli spacco La zia Uno scontratto 80% No Non lo so Questa è pesante Potentissima Minchia Un po' lento Scraggio No vabbè Tengo questo Perché quello Ho lasciato 20 colpi Tanto mi frega Al momento del bisogno Mi ritrovo Dove ricaricare No Qui c'è Questa cassa Ah Non funziona Oh mio dio No Non ci salgo Non voglio salirci No C'è il tasto Per dirgli no A me serve Equipaggiamento Tonto Allora Mi sto scendendo da solo Quindi E' altamente Probabile Che sia solo Dio ti provo Fa che non mi stia Aspettando Qui col fucile Punto Oh bene Amici Ciao Sono tutti Qui dentro 13 squadra Rimoste 29 giocatori Che situazione Bizzarra Ma scusa Quanto cazzo Gli ho sparato C'è Che cazzo è possibile Ma poi dalla finestra C'è capito Bellissima Bellissima la scena Te lo cri Oh Eh no Ah un mallopone Ah io morirò Ricchissimo Qui Arriva Shit Fatto cagare Mi hanno colpito Scusa Andiamo via C'è ma possibile Una roba del genere Non ci credo minimamente C'è C'è tutte le armi Che uso Fanno schifo Al cazzo Fanno schifo Al cazzo C'è non ci credo E mo Pirindi To Pezzo di merda Sì Preparati a rientrare Il problema Io ho soldi almeno Perché posso rispondere Tutti Un mobilo Adesso mi ha tolti Minchia Mi ha tolto Un botto Scontro è finito Ora è una città fantasma Mi si riava della stronza L'altro ci ha abbandonato Perché non potevo aspettare Cazzo No no Assolutamente Ciao bello Siamo noi Sempre Solo noi Quelli che Quelli che tua mamma è troia E tu lo sai Ci ricorderà Ciccio andiamo Dobbiamo stare vicini Smigol Fiedi qui Fiedi qui Cioè io non ho munizione In sostanza C'è questo e bu Cazzo faccio C'è puttana Meglio di niente Pezzo di una troia Guarda il mio amico Che fine fa C'è ancora questo Come spalla Ma l'hai visto? Ma come cazzo è possibile Una roba del genere Sopravvivi per me Eh non c'è neanche una stazione Ma voglio vedere Come se la cava lui Dio ti prego Fai che me la faccia vincere Tutto nelle tue mani No vabbè Se arriviamo anche solo secondi Sti cazzi Da pubblico Staparte Cioè con l'altro come sparava Io non ho parole Saltando e sparava Io da fermo Prendo la mira Non uccido nessuno Porca troia Nooo Terzi Ah è incredibile Gesù Ragazzi Spero che questa partita Vi sia piaciuta Se ne volete altre Spaccate i like E poi ve ne porterò altre E noi ci vediamo Con la prossima Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti